Come cazzo vetto? Il camera è scappato da qualche via e tomare. Madonna puttana, levati, mamma, sto è deficiente. Scappato le stalle. Devi imparare a spingere nel momento giusto e poi puoi muovere le chiappe. Posso darti un consiglio che ci tramandiamo nella mia famiglia da generazioni? Il consiglio dello slancio della gamba. Sì, cioè allora impari. Che brutta figa de tomare, che brutta figa de tomare, che puttana che te ha creato, Dio cansa te fa. La cuscineria, qualunque sia la tua storia, Arcaplanet è il tuo store. Arcaplanet, Pet Store, Pet Stories. Osserviamo la specie delle ristorature nel suo habitat digitale, il locale senza pareti. Ciao però, I suoi clienti. Testa di cazzo. Grazie a Vodafone Business, infatti, ha sviluppato nuove abitudini, come la gestione digitale delle ordinazioni. Dio. Cazzo freddo, che figa di tomare. Scappati, forse è lei che frena sto mongoloide qua. Frena perché dall'altra parte che c'è la macchinetta, ma mi sembra normale una roba del genere. Macchinetta c'è dall'altra parte e il mongolo frena. Mamma mia, quanta ignoranza che c'è a sto mondo. Ovvio. Figlio di puttana ti, che a puttana che te ha creato, va in figa de tomare, va in figa de tomare.
Testa di cazzo. Figlio è una gran puttana, Dio cane. I coglioni e quanti che ne è, Dio porco. Madonna, se andica pai e qua. Ci dica, signor, il cicciottello di merda, qual è la causa che le farà perdere? Molto male, anche oggi, nonostante tutte le evidenze. Ma signor Infausto, veramente? E come mai ha rubato le corde vocali di questo saccotto di merda? Immagino che dietro ci sia un motivo più che valido. Cos'è? Le servivano per cancellare il debito del terzo mondo? Per sfamare i poveri? Per scongiurare un attacco alieno? Mi dica, sono curioso. No, sono in realtà le ho usate come lacci delle scarpe, vede? Si trovano perfettamente con i miei mocassini di parlavolante. Guarda che mi perdoni se per un attimo ho dubitato della sua rettitudine. Puttana del tomare, testa di cazzo di un coglione di merda. Ya tagliare un attimo a strada proprio. Solo poco poco. Il povero.